TG Plus News edizione di Venezia, buonasera. In apertura del nostro notiziario la cronaca. Nel primo semestre del 2024, come CISL Venezia, registriamo in Veneto un aumento in positivo per un saldo occupazionale per oltre 77.000 persone, con un altro incremento dei rapporti di lavoro a tempo indeterminato di oltre 16.600 unità, mentre la nostra provincia conta più di 1.500 posti di lavoro. L'altro lato della medaglia riguarda l'orario di lavoro. Continuano a crescere i rapporti part-time, più 2%, che interessano ora il 37% delle assunzioni totali, con picchi del 51% per le donne, ma in crescita anche tra gli uomini, 27%. Sono alcuni dei passaggi della relazione del segretario generale della CISL Venezia, Michele Zanocco, aprendo oggi venerdì 8 novembre la fase del quinto congresso dell'organizzazione sindacale, in programma lunedì 7 e martedì 8 aprile 2025. La CISL Venezia ha fatto il punto della situazione economico-sindacale della provincia, dove ci sono sì delle luci, ma pure delle ombre, ha sottolineato Zanocco. Rimane inalterato il nodo del valore degli stipendi. La cronaca. Attività di controllo sugli esercizi commerciali. Continua il lavoro della Polizia Locale di Venezia, che ha incentrato le proprie verifiche sull'applicazione a terra dei contrassegni di delimitazione dei plateatici in varie zone della città antica. Sono una quindicina le attività che sono state sanzionate per un ammontare complessivo di circa 3.500 euro perché non avevano applicato quanto prescritto dai criteri regolamentari dell'occupazione di suolo pubblico, riportati anche nelle concessioni rilasciate agli esercenti. A delimitare l'area di pavimentazione data in concessione, infatti, vanno posizionati gli appositi contrassegni. La polizia locale proseguirà il controllo del decoro in ambito commerciale anche nelle prossime settimane, con l'obiettivo di salvaguardare l'immagine di Venezia e la corretta concorrenza delle attività produttive in aderenza alle norme che attualmente vigono. E nel corso dell'anno corrente il reparto motorizzato del Corpo di Polizia Locale del Comune di Venezia ha posto in essere una serie di servizi specifici per reprimere le condotte illecite dei conducenti di monopattini elettrici. La condotta illecita più spesso rilevata è stata quella della guida con trasporto di passeggino a bordo del monopattino, seguita dalla mancanza di luce frontale accesa in orario serale e dalla guida recando intralcio e pericolo alla circolazione dei pedoni, quale la circolazione nei sottoportici. I soggetti maggiormente sanzionati sono stati ragazzi tra i 20 e i 25 anni, soprattutto residenti in città, ma anche minorenni. Sul piano sanzionatorio, nel corso del 2024 sono già state verbalizzate 26 violazioni alle norme della legge 160 del 2019 e del codice della strada. E voltiamo pagina. Sono stati assegnati 25 studi d'artista in programma per l'anno 2024-2025 e dedicati ad artisti emergenti tra i 18 e i 30 anni che abbiano intrapreso un percorso formativo in Veneto, selezionati tra le 131 richieste pervenute quindi dal prossimo 25 ottobre, oltre ai 15 atelier situati a Venezia, nel complesso dei Santissimi Cosma e Damiano, alla Giudecca e a Palazzo Carminati di San Stae, grazie alla collaborazione tra Fondazione Bevilacqua Masa con Fondazione Musei Civici di Venezia, gli artisti abiteranno anche tra i 10 nuovi atelier dell'ex Emeroteca a Mestre, appositamente realizzati per poter ospitare per la prima volta nella storia del bando dei collettivi di artisti, spazi che saranno vissuti e per essere una volta più luoghi di confronto diretto con i colleghi, i critici, con il mondo dell'arte e con la cittadinanza, oltre che inserirsi ad ampliare la rete di residenze presenti in Italia e che rappresentano ad oggi la più grande offerta di residenze d'artista sul territorio nazionale. Questa era la nostra ultima notizia. Grazie per essere stati con noi. Arrivederci.